La peintura fresca Già tè la vende Sasta court Se non avete capito questi importanti messaggi allora siete riusciti a Rovinare il vestito nuovo Uscire fuori strada Appellenarvi E amacchiarvi i pantaloni su un pianeta straniero Sì per tutte queste ragioni e per altre esiste il biochip traduttore bidirezionale Omniglot DM della Samco Basta inserire Omniglot DM in un'interfaccia biotech standard e voilà Non più frustrazioni non più confusione Omniglot DM traduce istantaneamente forme scritte parlate di qualsiasi linguaggio conosciuto Fa tutto da solo Il biochip traduttore Omniglot DM della Samco Acquistatelo oggi stesso Biochip traduttore Samco disponibile presso Frugals E in altri negozi selezionati al solo prezzo di 199,90 Oppure ordinatelo via Shopnet Codice articolo 68922378 Ordinatelo ora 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 Ordinatelo ora